Seduto in classe disegnando non ascolto il professore. La mia mente sta viaggiando altrove, guardando fuori il sole, e sto pensando che giornate come questa son di quelle buone. La notte anche è migliore, la decisione presa questa sera stessa. Quando il sole cessa esco di casa con la scusa di una pizza coi compagni di scuola, ma resto solo mezz'ora, becco i miei brothers di zona. Restiamo in strada e si scola, pompiamo musica buona di quel boom bap che tuona. Sto col mio gruppo nei parcheggi aspettando che faccia ora. Sono le 11 bro, è ora di muoversi. Io prendo la cuffia, la giacca scura e lo zaino dal cofano. Nella notte camminiamo a piedi in giro nei quartieri, circospetti come gatti neri, matti veri ma sinceri, mattinieri. Noi commettiamo atti vandalici, ma se ci credi questi non son voli pindarici. Affora li pindaci, faccio un cenno, salgo sul cancello, stile Benji Jumping mi getto e sono già dentro. Gli amici fanno lo stesso, adesso facciamo silenzio, cammina dove c'è l'ombra e spegnilo quello sfrenzo. Arrivo dove c'è il muro che è stato imbiancato e penso, e di fronte al campo di basket siamo pronti per far canestro, piuttosto per far conestro il nostro bozzetto fresco. La nostra cultura hip hop riconosciuta dall'UNESCO. Escono dalle borse colorate come regoli, bombole. Quindi adesso stop ai convenevoli, tu fai il palo sì, mettiti lì, vai. Noi iniziamo qui con gli spray, caso mai arrivano sbirri già lo sai. Mai fare nomi quando vieni preso, digli che si tratta di un malinteso. Mai fuggire assieme se ci stanno appresso. Ma zitti adesso, io iniziamo questo pezzo. Tappino standard per le tracce, fat per il riempimento, skinny cap per chiudere l'outline. Che divertimento, i brividi li senti dentro, lividi, nessun pentimento. Quando c'è sentimento, una giunga di cemento, per questo io mi cimento. Ci mettono tutti contro, ci mentono e ci fomentano. Tentano di aggabbarci o come minimo di uniformarci. Se c'ho una tela come minimo ci faccio squarci, bevendo litri, marci i nostri amici, facendoci il palavoci. Gaggi non voglio visti, gli faccio anche un fischio basso, almeno si stanno zitti. Purtroppo è già troppo tardi, i vicini ci han sentito. Tornando ai nostri graffiti, son finiti, manca il tetto. Le ultime scritte, ma soprappare quella luce blu. Si gela il sangue, ci abbassiamo poi, non fiatiamo più. Han preso gli altri, stanno entrando, vai, fuggi prima tu. Corro come Forrest Gump, a gambe levate, c'ho le bombole con me, queste non me le levate. Sulle scale della succursale, quelle con le grate, il poliziotto da sotto mi grida, meglio che vi fermiate. Ma manco se mi pagate, son sul piano sovrastante. Guardo sotto, da un lato c'è un giardino confinante, all'altro lato lo sbirro con il suo fare arrogante. Scelgo il primo lato, mi lancio nel vuoto, un vuoto allucinante. Arrivo a terra rotolando, quando cado avrò saltato 4 metri, un balzo oltre il primo piano. Quel botto, so mezzo sordo ma certo adesso è chiaro. Lo sbirro che ha fatto fuoco, anche detto fermo sparo. Per sorte non mi ha colpito, o forse ha mirato in alto. So solo che son fuggito veloce attraverso un campo, poi dopo son stato zitto. Nascosto stavo ansimando, aspettando il momento buono per scappare via saltando da un cancello che dava proprio su una via traversa. Guardo un verso, guardo l'altro, mi butto, è ora di corsa, volo sopra l'asfalto. Entro in un vicolo imboscato, imbocco un parcheggio interno, mi siedo, riprendo fiato. Mi sveglio tutto sudato, ma no, non l'ho sognato. Accovacciato nel parcheggio, l'ho scampata, sono scappato, ho ammacciato lo zaino. Anche un amico m'ha aiutato, mio padre è tornato a casa, ha chiamato il commissariato. I Gains.